21 agosto. Confidati nell'Eterno e fai il bene. Abita il paese e coltiva la fedeltà. Salmo 37,3. Sii fedele a Dio. Soltanto confidando in Dio puoi essergli fedele, quale frutto della comunione con Lui. Attingendo a tali profonde radici, la fedeltà può essere curata nelle condizioni più ostili per l'anima, che spesso appaiono invece materialmente favorevoli. Dio promise ad Israele un paese in cui scorreva latte e miele, tanto fertile che il bestiame e le api producevano copiosamente ed il suo popolo non avrebbe faticato per dei raccolti sovrabbondanti. I moniti a non dimenticare Dio nel benessere, tuttavia, ponevano la necessità di coltivare la fedeltà. Infatti, l'istinto d'abbandonare l'eredità divina in tempi di carestia per cercare fortuna altrove è stata sempre una tentazione. Forse per quello che sembrava una rendita scontata, ora devi esercitare una fede coraggiosa. Cercherai rimedi al di fuori dei confini biblici? Oggi ciò che godevi come un onore si presenta anche quale onerosa responsabilità. Abbandonerai il tuo posto nel campo che Dio ti ha assegnato? Che tu sia nell'abbondanza o nella penuria, non sradicare la tua fiducia dalla parola di Dio, ma coltiva la fedeltà al tuo Signore e traboccherai della sua benedizione.